Grazie a tutti Quello lì 8 non sembra stanno Te lo ricordi? Quello che c'era nel mondo Tutto pelato Sì, è vero È vero o no? È vero È solito Vai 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 che va bene bravi Beh vai ragazzi bel gol dai Beh ragazzi che lunga Beh ragazzi Si Sì! Fabio, Fabio! Eh, piove! No, è bravo, è bravo Centrale! Non mi ha imparato a giocare a Centrale, il tuo figlio! Non c'è nessuno! Dai, deciso, porca miseria! Tecnicamente non... Bravo, Dri! Senza fallo! Dai, Leone! C'è, c'è! No, stia! No, stia! Che bella! Che è! No! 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 Forse ha fatto male davvero! Tira, Luca, tira! Luca non va qua, eh, Luca! Eh, ha rischiato inutilmente! Non gli ha dato mai a piungere! Sì, infatti, è incredibile! È impressionante! Gli altri non le sentono mai in mezzo! Cioè, il terzino del suo ruolo è bravissimo, però... Il suo figlio adesso! Bene, va bene, dai! Eh, quando giochiamo bene si vede subito! Dai, dai! Settimana prossima, altro giacchino! Ah, sì! Ah, ok! Va bene! Eh, se no... Tira! Dai, dai che segnale! Che ci fai? Che ci fai? Dagnela subito! Oii! Bella Muso! Il pallo dirà! Oh! Bravo Maldo! Dai, dai! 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 Attenzione! Fuori uno! Oh! Attenzione! Eh, oh! Do di tuo figlio, eh! Andiamo! Dai! Oh! Dai! Oh! Sì, dai! Oh! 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 Perché ho preferito mettere bacca ieri sera... No, no! Si stai! Si stai! Alla! Dai! Oh cazzo no, no, ora secondo me da un paio di notti La mia, tua, sua e la prima della loro Cazzo la mia, basta vai Dai Leone Eh cazzo no Dai, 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 dai Dai subito Che arrivo se no, dai Oh Non si E cazzo vabbè Ma tiene a chiamarmi il gay Beh bene il previsto col lavoro, non viene Si Nooo Gli ho pagato il sushi l'altra volta che non ce l'avevo Puzza zitta Guarda Nooo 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 Anche il mio, mettimelo lì Se viene a camera e metto Metto un pallabone in mezzo e segnalo Nooo Una bella sin Sì Dai Vai Luca Portalo fuori Portalo fuori Angolo Nooo Mentre Nooo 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 Oh cazzo Lo hai Anche per la Tannata, adesso l'abbiamo puntato l'Inter, cazzo. Eh, l'hai fatto bene. Anche per la Tannata, per la Tannata. Salva! Cosa c'è? Eh, lo so, non faccio cosa. Bravo Muso! Non so che conviene. Mettiamola! Patti, mi stanno cosiddetto l'obbiato. Va bene, va bene. Cosa bene. Siste, non c'è ma che... Bene, va bene! Uuuuuh! Come è il vostro primo. Buono, buono, buono! Vai, vai, continua! Continua, continua! Continua! Lasciate continuare, va bene! Sì! Sì! Vai! Bravi! Sì! Sì! Bravi! Sì! Bravi! Bravi ragazzi, bravi! Che bello! Grandi! Bellissimo, bravo! Bravi! Sì! Bravi tutti! Bella, bella! Buono, bravi! Buono! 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 non era